oggi facciamo le mura che vediamo un po l'ultima volta che le avevo fatte erano cioè sembrava che ci aveva diluviato ora vediamo un attimo se sono migliorate sta già tramontando quindi secondo me molte inquadrature vedrete il sole che appannerà tutto cioè illuminerà tutto però il ramo sembra migliorato sembra almeno questa parte mi sembra abbattuta anche meglio di prima l'erba sta un po invadendo tutto ma il percorso ben battuto qua c'è il famoso punto panoramico che ora vi accecherò per inquadrarvelo qua c'è tutta la parte un po più scassata qua c'è da passare così che se uno conosce la lina qua lo scassato quasi manco lo sente poi vabbè si sente che vibra tutto qua c'è un altro salto vedo un attimo se ci sono tutti andiamo qua c'è una parte un po più scassata ma che si muove cioè non so perché questa parte è tutta un casino ci colleghiamo al bruco l'ultima parte lì delle mure non ve l'ho registrata ma tanto non è successo niente non abbiamo fatto niente quindi anche se non l'ho registrata da qua c'è tutta la parte piena di curvette spesso qua in quella se uno si stiene troppo interno rischia di prendere i rovi qua che va preso tutto esterno così dopo si fa bene quelle curve lì nelle tine lì sono tutte ben battute sono fighe qua l'ho scassato e le ultime due conchette che queste sono tutte smosse ah ragazzi vi ricordo se volete iscrivetevi e lasciate anche like così almeno aumento un po' di scritti e raggiungo i 400 ok questa parte l'avete già vista nello scorso video ma perché le piste si collegano e quindi una parte uguale tutto smosso gli scogli e qua la parte diventa quasi un po' più flow perché dire che ha più flow è un po' esagerato però è un po' più veloce come pezzo e eccoci arrivati ok stavolta per cambiare un po' per finire possiamo di qua a destra aspettate che non mi ricordo ecco qua c'è da curvare a destra non è che cambia affidità questo canale è più stretto è tutto già per questo video se volete vi ridico iscrivetevi e lasciate like commentate anche se volete qualche video particolare e per questo ciao ciao Ciao